Quello che non ho è una camicia bianca Quello che non ho è la possibilità di incontrare Sandokan a quattro occhi Quello che ho è un consiglio da darti, ma dovendo scegliere, perché non incontri la perla di Labuan, che secondo me... Quello che non ho è un segreto in banca Quando il cretino si compra il SUV, lo fa mimetico e lo posteggia nei posteggi per gli handicappati Ecco che diventa stronzo, capisci? Tutto questo per dire cosa? Signori e signori, cosa? Che cerco di nascondermi dietro la mia intelligenza, ma mi si vede quasi tutto Perché il cantautore quando va in televisione, se il conduttore gli chiede di cantare, il cantautore proprio non canta? Cioè il cantautore dice, io sono cantautore e non canto Tornare a dire le cose come sono E' per questo che, in questo modo, difendendo la parola, sono profondamente convinto che difenderemo anche il nostro territorio Fabio Fazio e Roberto Saviano Quello che non ho, sulla 7